Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 8. Nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21. Rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 29. Nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 13. Nero Hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 2. Nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 2. Nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego 3. Nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 25, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 17, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 23, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 9, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 31, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie 31, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie 31, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 3, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 28, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 11, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 33, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie 33, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie 33, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 32, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Sette. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Quattro. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Trenta. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Tre. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Quindici. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 5. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Grazie a tutti